C'era stata un po' di apprensione anche dalle mamme e i papà, giustamente un po' impauriti di questo fatto. Per fortuna che è stato preso, perché sennò se passava da queste parti che trovava uno di noi adulti succedeva un finimondo. Ne ha già prese, ne avrebbe preso molto di più. Bisogna proprio metterli dentro e buttar via la chiave a sta gente qua. Tira un sospiro di sollievo il Tivole dopo l'arresto da parte dei carabinieri dell'uomo che a fine agosto aveva molestato alcune minorenni tra il parco del capoluogo e la frazione di Caselle, dove nei pressi dei campi sportivi era stato preso anche a sassate da alcuni giovanissimi atleti della squadra di calcio locale, come conferma un dirigente dell'altivolese Maser. Sono stato diciamo che felice, insomma, che abbiano reagito a un fatto del genere. Significa che hanno maturità anche per farlo, si sono accorti della gravità del fatto. Al doppio agguato di Altivole ne sono seguiti altri 2 nei comuni limitrofi per un totale di 5 vittime, tutte tra i 13 e i 16 anni. L'ultimo venerdì scorso in via Abruzzo a Castelfranco Veneto, con l'uomo in sella alla sua bici che ha avvicinato una 14enne per palpeggiarla pesantemente nelle parti intime. E anche in quel caso le amiche erano riuscite a metterlo in fuga e l'immediato intervento fatto tramite il 112 ha consentito ai carabinieri di intercettarlo e di trarlo in arresto. L'uomo, un 44enne di Castelfranco, già noto per reati contro la persona ma non di natura sessuale, è stato bloccato in via Castellana, Riese Pio X. Da settimane era monitorato con i militari che attendevano un suo passo falso. Era importante che questa cosa si risolvesse nel prima possibile, anche perché i reati che aveva commesso, per le quali chiaramente adesso risulta indagato, erano comunque reati esecrabili che andavano a colpire dei minori, quindi era la necessità che andasse fermato subito, insomma. In casa i carabinieri hanno recuperato un coltello pieghevole con lama da 7 cm e indumenti riconducibili agli episodi di violenza, forse delle vittime. Accertamenti sono in corso con il 44enne che davanti al jeep si è avvalso della facoltà di non rispondere. L'arresto non è stato convalidato per mancanza di flagranza. Allo stesso tempo è stata emessa una misura cautelare per gravi indizi e pericolo di reiterazione del reato. Resta quindi in carcere. Si procede per violenza sessuale su minore.